l'orgoglioso albero di quercia. La quercia disse al canneto che cresceva presso il fiume: non c'è da meravigliarsi se ti lamenti sempre a causa del vento che rischia di piegarti in due. Ora guardami. Nessuna tempesta ha mai potuto chinare il mio capo. Sarai molto più al sicuro se ti avvicinerai al mio fianco in modo che io possa ripararti dal vento che ora gioca con le mie foglie. Non ti preoccupare per me, disse la canna, ho meno motivi di temere il vento di te. Mi inchino, ma non mi spezzo mai. Ride meglio chi ride per ultimo. Quella notte arrivò un terribile uragano. La quercia era eretta. La canna si inchinò prima dell'esplosione. Il vento si fece più furioso e la canna riuscì a riparare la povera quercia che era in difficoltà. Quando venne il mattino, si ergeva la sottile canna, scintillante di gocce di rugiada che ondeggiava dolcemente nella brezza. La quercia oramai spoglia disse: cara canna, non sono così forte come avevo pensato. Grazie per avermi salvata.